Sì, qua qua c'è la vecchia casa Eeeh, non ce l'abbiamo Ah, prende un flintent No, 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 non ti preoccupare Allora, questo qua, vedi Vieni qua giù Devo fare un Ragazzo di qua, dobbiamo prenderla a noi Questa spada Ce la potrebbe rubare Robrein Questa spada è L'unica cosa potente che abbiamo noi Non la facciamo vedere All'inizio Allora